Ciao Elena, un bacio. Stasera è una serata particolare, sono esageratamente emozionata, dopo le varie vicissitudini della corrente che è mancata, però è sempre una nota positiva perché tutti i problemi si risolvono. Questo che sia il mio augurio per te affinché tu tutte le difficoltà che incontrerai le supererai alla grande. Lo sai quanto ti amo. Un bacio. Vado. Chi è la più bella del reame? Elena. Vado. Aguri amore. Buon compleanno. Ciao. Tanti auguri a me, che sono migliori. Ciao. Ragazzi, la mia sorella minore, Clau, vuoi fare tanti auguri alla sorella maggiore. Aguri, Elena. Ciao, Elena. Saluta Elena. Agurissimi. Bacio. Don bacio a Elena. Bellissima. Questa è per te, Elena. Devo guardare dritto, devo guardare. Falto quando voglio. Tanti auguri, Elena. Un bacio. I love you. Sei la padrona. Auguri, amore. Ti amo tantissimo. Aguri. Aguri! Ela! Ela! Ah, Eilaria! Boh. Tanti auguri! Auguri dalla Fizz e la Ila, che ti vogliono tanto bene. Tanto. Vabbè, ormai sei anziana, vero, non fa niente. Va bene, ciao, ciao, ciao No, questo là Ho scelto il mio, penso No Devo guardare dritto, devo guardare No, possiamo già andare Allora, seguite a me Dai Vai, vai, vai Vai, no, da quella parte devi vedere Vai, fallo, vai Per parto quando voglio E le auguri 1, 2, 30 Ciao, Lele Mi dai tu il via Per parto quando voglio Ma dovete mandare Ma già iniziato E con me capiamo Non lo so Ma che te ho facendo Non sapezzato capare Ma vai, ce l'ho andato Ma dovete essere subito Ele, auguri Ele, auguri Ele, auguri Ele, auguri Ele, auguri Ele, auguri Auguri, Elena Buon compleanno Tanti, tanti di questi, tanti auguri Principessa mia I 30 anni tuoi sono arrivati E' il momento più bello e importante della tua vita Fai scelte intelligenti Parla Rifletti Conosci gente Sei sempre te stessa Lunga vita a te E i tuoi sogni Vita mia Per qualunque cosa Di qualunque genere Tuvesse succederti nella tua vita Sappi che io sarò sempre qua di fianco a te Per qualunque motivo al mondo Un bacio forte a pure me Ti amo Lei è la sister normale Io sono sister porcioi E come dobbiamo dire? Dove dobbiamo guardare? C'è Elena Lei è la sorella Ma io sono sister porcioi Porcioi Basta Basta quando voglio Ciao Elena Ti voglio dire una cosa Lei è la sorella normale Io sono la sister porcioi Ragazzi Sei pronto? Facciamo un augurio a Elena Augurio per la nostra amministra Elena tanti auguri Buon compleanno Nel 2018 Dagli sposi Sei la nostra dammigella preferita E sei anche la nostra Amministratrice Amministratrice del gruppo La nostra che deve fare Quando ci sposiamo? Deve cantare Bravo Ciao Auguri Auguri E finalmente oggi Eccle Eccle La sister porcioi Esiste porcioi Aguri Tanti auguri I primi 30 anni Allora Elena c'è anche Alessia Ciao Elena Happy birthday Ti fai auguri dal video Ciao Ciao Elena Chi ti vuole fare gli auguri? Qua vuole fare Ciao Elena Ciao Elena Ciao E non lo so Io ho detto già 100 cose Ci ha mai messo il mauro E io non ce l'ho la mosca Auguri Elena Happy birthday Ciao Elena Auguri Sì Auguri Ma perché Cercavamo già Luca Ma abbiamo trovato lui Same Ma no Signori si parte ULALA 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 ULALALA Ah che bella festa Grazie a vita Cosa dico Facete un po' il mio Che è il tuo mini Il tuo mini Il tuo mini Caccia il mini Mi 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 Mamma vedete che sta parlando Com' Ma da sempreencialza di Cosattgo先 Ho fungno Sì Caccia il mini Caccia il mini Mi Mi che devo fare perfetto quando voglio non ho capito niente mi devo fare una foto non riesco ancora a capire vabbè cara Elena mi hai ridotto all'osso anche se ti ama più non posso mi hai ridotto all'osso signori che devo fare io qua ditemi un po se mi volete spolpare non c'è niente da fare ormai non tengo niente più vedete solo quindi inutile che mi fate stare qua dentro non c'è niente da fare niente da spolpare scheletro completo a che stiamo mi devo girare no allora posso uscire che bella festa signori si parte eh carrozza ma non ho capito niente che devo fare io qua ma lasciate che mi dite solo una frase lui mi taglia tutto il video ti voglio bene a più non posso anche se mi hai ridotto all'osso tanti auguri benvenuta nei 30 si vuole sposare a checa e io ho accettato volentieri quindi parola all'amministratrice e poi secondo me la maschera va senza occhiali ma lui sostiene di no comunque ecco ooo ooh oooh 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 ti sposei subito chetco ah acailtra azione in diretta ripentiti gli occhiali chetchi Kazhi buona serata voglio salutare questa bella signorina bionta la sposeresti subito ma perché non la sposi andiamo a aspettare con calma E allora non mi ci posso con un altro La New Entry Ti fa tanti auguri Auguri zia Auguri Ti vogliamo bene Ma non bacino a zia Elena Happy birthday to our girl Happy birthday to our girl Erika per te Elena che cosa ti presenti Erika per te Happy birthday to our girl Auguri mi te mi Erika per te Siamo bravissimi Siamo bravissimi Siamo bravissimi Siamo bravissimi Devo anche parlare c'è anche la casa Mezzo di sì Signori si parte? Auguri Elena Auguri a te famiglia Ciao Elena tantissimi auguri Ciao Elena auguri e la salute Cara Elena Lo sai che ti voglio bene Però ti raccomando Vabbè diciamo che I 30 anni li hai fatti Se ne vanno a loro tra 10 anni Facciamo un'altra bella festa come questa Te l'ho detto già prima con l'altro vestimento Ti ho detto che ti voglio bene Più non posso Ma ti stai riducendo all'osso Ti saluto Ti do un bel bacione Da papà carbone Ciao Auguri Auguri a tutti Io non te l'avevo ancora fatto Queste delle amiche di Elena e Martini Questa è la mia preferita E Federica? A Federica la mettiamo in secondo, terzo e quarto L'ultima via Sentito? Sentito? Bene Lo puoi pubblicare Ciao Tanti auguri Grazie a tutti Che siete venuti qui Mi avete riso felicissima E soprattutto grazie A mia sorella Martina Che ha organizzato tutto E ovviamente La massa Che non può mancare Mia mamma Ovviamente Un saluto speciale A mio papà E a Gigio Che hanno riso tutto possibile Come sempre Grazie a tutti Un bacione da carbone Un bacione sempre La ragione Siamo Siamo forti e vinceremo Mi dimenticavo di dirti E di ricordarti Che sei il miglior braccio destro Che un commerciante Possa avere al suo piano Siamo da morire Moremente La mia tica La mia tica Si è innamorata Stasera Sì Ti lascio Questa news E c'è un forte dubbio Ti chiuda Ele Siamo Che dirti Da bambina Comunque oramai Sono 30 anni Che ti sopportiamo Un po' particolare Parecchio Carattere suo Parecchio Pura tosta Davanti C'è una bella facciata Solo chi è di fianco Magari forse un fratello Una sorella Può realmente sapere Vedere E comportare Come sei Dentro Amore mio Ma nonostante tutto Noi ci saremo sempre Per qualunque cosa Ti amiamo Io in particolar modo Anche io Un bacione da carbone Ciao amore Amore Ti voglio bene Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì benissimo, infatti la festa è tra pochi perché mi piace sempre condividere con chi talmente ci tengo e grazie, vi vogliono bene tutti, splendido trentissimo anno a mai ora grazie